Parcheggi abusivi in aree paesaggistiche protette per un totale di 15.000 metri quadri e quanto hanno scoperto i finanzieri di Monopoli in due distinte operazioni a Polignano a Mare. Si tratta di zone protette da vincolo paesaggistico adibite a parcheggio per auto e camper. Dagli approfondimenti svolti è emerso che i terreni in questione rientrano in una zona definita di notevole interesse pubblico sia dal piano paesaggistico territoriale regionale che dal piano regolatore comunale per i quali è previsto che qualsiasi opera di trasformazione sia soggetta a stringenti vincoli procedurali ed autorizzativi. All'esito delle attività, quattro persone, gestori delle aree parcheggio ed esecutori materiali degli interventi sono stati denunciati alla Procura di Bari per i reati ambientali di deturpamento di bellezze naturali, realizzazione di opere su zone di interesse paesaggistico e inosservanza dei provvedimenti delle autorità. I terreni sono stati sequestrati. I quattro, secondo l'iposesia accusatoria, avrebbero provveduto a creare le aree a parcheggio, estirpando la vegetazione, abbattendo i moretti a secco, realizzando strutture per l'illuminazione piazzole in cemento, non osservando, peraltro, l'ordine notificato dall'autorità comunale di cessare le attività di trasformazione dei terreni, sottoposti a vincolo.